Ecco Oh, allora, mi raccomando Chi sta in banchina oggi Cerchiamo di non fare il casino che abbiamo fatto a Buccanico Stiamo attenti, guardiamo la partita Se dobbiamo parlare, parliamo Perché la gente ci guarda e c'è il servo Chi va in campo, il rispetto per l'avversario Cerchiamo di giocare al calcio Cerchiamo di giocare al calcio Facciamole giocate come Buccanico Con la manovra, con delle belle azioni E tutto ci è permesso Se cominciamo a fare gli svelti Uno contro uno, uno contro altro Non è più il calcio Quello è uno contro due A me non mi interessa Mi interessa giocare bene Manteniamo le posizioni E cerchiamo di fare l'ennesima vittoria di questo magico gruppo Per questo magico gruppo I Pimpura! I Pimpura! I Pimpura! Vieni!